Buon pomeriggio a tutti e bentornati sul canale siamo a Dondena io e il buon Kevin che potete vedere in sovraimpressione qua dietro panorama già autunnale come vedete a nord le punte sono tutte belle innevate mentre a sud si spera di no la metà di oggi scusate sono guarito da raffreddore da poco è il mont glasier lì dietro ci avviamo prendiamo il sentiero 8c che dopo 1100 metri di dislivello dovrebbe portarci ai 3125 del glasier si va Dondena sempre stupenda siamo al rifugio Dondena ormai è già chiuso siamo quasi a fine ottobre laggiù sullo sfondo in biancata vedete la rosa dei banchi fatta quest'estate schedina in alto a destra per chi fosse curioso qui dovrebbe esserci il bivio continuiamo a seguire l'8c che si inerpica su su questi bei pratoni ripidi c'è un drogo dietro di me che fa le foto stiamo per arrivare al col fu si ma tu si vede il lago misere il rifugio eccoci in vista il col fu si e del mont glasier sullo sfondo bellissimo solo gli stambecchi a farci compagnia sono la dietro su quel costone ci osservano incuriositi siamo arrivati al colle fu si già all'ombra e si prosegue direzione mont glasier inizia un po di sfasciumi e pietraia sotto abbiamo questo fantastico laghetto e che viene col fu si e dopo un po di pietraia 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 e ancora pietraia finalmente arrivati in cima al mont glasier eccoci qua 3.185 metri circa qualche rinchi a rio schiaccio sto 5 alla grande c'è una luce pazzesca bellissima a quest'ora sono quasi le cinque il lago misere il monviso sullo sfondo la rosa dei banchi di davanti la vetta del mont glasier e via sui laghi del mont avic bellissimo monte rosa al cervino il gran con ben l'emilius dietro l'emilius il monte bianco chiudiamo con una bella vista sulla tersiva guardate sul fondo si vede il monviso che svetta proprio in mezzo alle nuvole dietro che vi vedete la pietraia da percorrere ciao ciao sole vi salutiamo con questa bella ripresa alla prossima spero che il video vi sia piaciuto adesso pian piano torniamo a Dondena e poi andiamo a berci una bella birretta premio ciao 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 ciao